Lasciano stare, è no vero, in nave si levò. Se gli è che sì la destra giaccia, che noi possianne l'altra bolgia andanto intorno movi. E' un che intese vizia sai, tra i quali... ...per tranne uno spirito del cerchio di Giuda, quell'è il più basso loco, è il più oscuro. E mirate la dottrina che s'asconde sotto il velame degli versi strani più amaro, che tra gli avelli in fiamme erano sparte, per le quali erano sì... ...che la ragione sommettono al talento. Poscia che io ebbi il mio dottore, ma se a conoscer la prima radice de' nostro amore... ...arrivato, quando noi ci mettemmo per un bosco, un decapiche e l'altro gene e cigola per vento... ...la selva rompendo ogni rosta, quel dinanzi, ora accorri, accorri morta... ...fuorché dede monduri che all'entrar della porta incontra uscinci, chi è quel grande che ossa? Poi disse, o mai è tempo da scostarsi dal bosco, far che dire... ...che nel lago del corno era virato, la notte chi passai con tanta paura... ...pagliami il lungo studio e il grande amore... Io lebbi tutta da me sciolta, siccome il duca mi avea comandato, porsi da lui aggroppato e ravvolto... ...saglia che col suo grave corpo non si accascia. Più lunga scala conviene che si saglia, sovracampo Pichen Fia combattuto, onde repente spezzerà la nebbia, sicché ogni bianco ne sarà per... ...dubitava. E io sentì chiavar l'uscio di sotto, all'orlì del torre, sentire alquanto vento. Perché io... ...mai sei... ...dè male per anche, laddove bolle, la tenace pece... ...dò, qual maraviglia! Ma nel mondo li chiama orbi, gente avanti... ...gente impera e l'altra langue, seguendo lo giudizio di Costei, che occulto come in erba langue... ...ma ella, se beata e c'ho non ode, con le altre prime... ...e se furono dinanzi al cristianesimo, non adorare debitamente a lui, e di questo... ...questo passando come terra dura, per sette porte entrai con questi sali... ...e poi se ne rammarca, tal si fefle disse, il fuoco eterno che entro la... ...il fuoco va a scendere la riva venimmo al pestro, e ma fuglia. Ma per quella virtù per cui io muovo le passi miei... ... ... Grazie.